Attentato alla Startec e blitz in questura, l'indagato 47enne compare davanti al GIP ma si avvale della facoltà di non rispondere, attesa l'ordinanza per la custodia cautelare in carcere. Preoccupa la situazione della sicurezza a Trieste, in particolare dopo l'aggressione in questura che rievoca il caso Meran, fra i vertici interni la preoccupazione del governatore Fedriga. Crisi Startec, arriva il conto sullo stipendio a 320 lavoratori mentre era in fase di svolgimento il presidio ai cancelli, ma il futuro, stando i sindacati, resta un'incognita. Docufilm Regeni, 2 licenziamenti al MIC, secondo Fratelli d'Italia normale avvicendamento per le opposizioni, decisione presa per i mancati contributi al documentario. Oltre 165.000 telespettatori hanno seguito la diretta domenicale della donata degli Alpini di Genova sulle reti Media Nord-Est, fra Tele 4 e TV12. È morto all'età di 63 anni Francesco Franzini, il medico di famiglia gentile e scrupoloso che fu al vertice della federazione di categoria con la passione per il tennis. La pallacanestro Trieste chiude male la regular season perdendo in casa con Cremona. Sabato scattano i playoff con Brescia. Ramsey ufficialmente il top scorer del campionato di A1. Buonasera e ben ritrovati a una nuova edizione del notiziario di Tele 4. Attentato alla Startec e blitz in questura. Oggi l'indagato 47enne davanti al GIP di Trieste e si avvale della facoltà di non rispondere. Intanto è attesa per mercoledì l'ordinanza per la custodia cautelare in carcere. Vediamo. A Gatino Privitera, il 47enne triestino, ritenuto responsabile degli incendi allo stabilimento della Startec di Trieste e protagonista del blitz di sabato pomeriggio in questura, dove ha tentato di strappare la pistola a un agente, è comparso davanti al giudice per le indagini preliminari, Marco Casavecchia, per l'interrogatorio di garanzia. L'uomo, difeso dall'avvocato Fabio Zuliani del Foro di Trieste, si è avvalso della facoltà di non rispondere. Attesa entro mercoledì l'ordinanza di convalida dell'arresto. Il 47enne è detenuto al carcere del Coroneo proprio a seguito dell'episodio di sabato, quando aveva dato in escandescenze dentro la questura. Erano le 16 quando Privitera si era presentato in via del Teatro Romano sostenendo di voler sporgere una denuncia. I piantoni però avevano notato il suo stato di agitazione e lo avevano allontanato. Quindi, approfittando di una persona che stava entrando in questura, il 47enne era riuscito ad accedere. Dopo il diverbio con la poliziotta, la colluttazione. L'uomo aveva tentato di afferrare l'arma dell'agente che si era difesa. Infine l'intervento dei colleghi poliziotti che avevano bloccato il 47enne. Privitera, come detto, è ritenuto il responsabile dell'attentato alla Startec. Le indagini, scattate immediatamente dopo i 2 incendi appiccati fuori dallo stabilimento nella mattina di sabato 2 maggio, era stata presa di mira la cabina del metano, avevano portato in tempi rapidi all'individuazione del 47enne. L'uomo è dipendente dell'azienda, già sospeso per alcuni episodi di squilibrio. È proprio l'episodio di sabato in questura al centro del vertice in via del Teatro Romano di oggi. Bocche cucite in questura dopo il vertice di stamattina, incentrato sulle nuove disposizioni da adottare per garantire la sicurezza dei poliziotti. L'episodio di sabato pomeriggio, un'agente aggredita dall'attentatore della Startec che aveva cercato di strapparle la pistola dalla fondina, ha riportato alla memoria il tragico episodio dell'ottobre 2019, quando Alejandro Augusto Stefan Meran aveva ucciso a colpi di pistola i poliziotti Pierluigi Rotta e Matteo De Menego. Ma il problema sicurezza a Trieste ha riacceso il dibattito anche grazie a recenti accadimenti, fra cui quelli che hanno visto protagonista Piazza della Libertà. La lite fra afghani di venerdì scorso, culminata nell'accoltellamento di un giovane di 19 anni, è solo l'ultimo episodio di una serie. Il 16 aprile scorso, la rissa fra stranieri davanti alla stazione, era spuntato un coltello, prontamente sequestrato dagli agenti di polizia che si trovavano sul posto. Pochi giorni prima, la rissa con doppio accoltellamento di 2 cittadini nepalesi. A marzo, la rapina ai danni di un minorenne di origine balcanica, al quale i malintenzionati avevano sottratto il cellulare. A inizio gennaio, sempre in Piazza della Libertà, 2 giovani afghani erano stati accoltellati durante un tentativo di rapina. La situazione ora preoccupa davvero, non solo l'opinione pubblica, in allarme anche le istituzioni, tanto che per domani è previsto un incontro fra il prefetto di Trieste e l'assessore regionale alla sicurezza Pierpaolo Roberti. Al vaglio nuove misure per contrastare l'escalation di violenza. Preoccupazione per questi episodi espressa anche dal Presidente della Regione, Massimiliano Fedriga, che ha poi parlato anche della modifica alla legge elettorale a cui sta lavorando il governo. Sentiamo l'intervista.
intanto penso che prefetto e questori stiano lavorando molto bene, stanno facendo delle azioni mirate senza creare allarmismi, ma per tutelare la popolazione. Il presidente della regione Fedriga commenta così sempre più frequenti episodi di violenza a Trieste e il lavoro delicatissimo delle forze dell'ordine per arginare il fenomeno, in particolare sul fatto accaduto in questura sabato pomeriggio, quando il dipendente Startec, ritenuto l'autore degli incendi in zona industriale, ha aggredito una poliziotta tentando di strapparle la pistola. Fedriga punta l'attenzione sulla mancata segnalazione del caso di fragilità. Tra l'altro poi quel caso specifico, penso sia un caso che bisogna monitorare, ma anche avere la consapevolezza che stiamo parlando comunque di una persona che deve essere seguita in modo molto approfondito, forse più approfondito, e non dalle forze dell'ordine. Abbiamo avuto una segnalazione di questo individuo, è qualcosa che mi preoccupa, perché se qualcuno lo segue dal punto di vista medico e psichiatrico e non viene segnalato una persona che si comporta in questo modo non per una volta, è un problema. Il presidente della regione, parlando a margine del convegno di pneumologia, ha anche risposto sul dibattito in corso a livello nazionale per la modifica della legge elettorale. Aspettiamo, vediamo cosa ne fuori. Come ho detto, sempre stato favorevole a una legge che preveda di dire con chiarezza qual è la maggioranza che può governare per 5 anni. Questo è fondamentale per garantire stabilità al Paese e per dare una risposta anche alla tutela degli interessi nazionali nei consessi internazionali, perché governi instabili che continuano a cambiare sono un danno per il Paese, un danno per i cittadini italiani. Dopodiché vediamo cosa ne fuori. Mi auguro che possa arrivare una legge chiara dove il cittadino possa votare e sapere con consapevolezza che partito vota e chi vota. Stamattina il presidio dei sindacati della Startec e dei lavoratori fuori dai cancelli dello stabilimento, vediamo. Il ritardo nell'erogazione degli stipendi, la preoccupazione per il futuro del sito industriale, presidio dei sindacati alla Startec, fuori dai cancelli circa un centinaio di lavoratori. Alle 11 la notizia, 850 euro accreditati sui conti correnti dei 320 lavoratori, il resto è atteso, se non entro fine giornata, quantomeno domattina. Ecco quanto è emerso dopo il presidio davanti ai cancelli della Startec. Sindacalisti e lavoratori all'attacco sulla gestione della questione stipendi e in attesa di capire se l'azienda è in grado di garantire la produttività del sito e quindi di fatto il lavoro. Qui siamo di nuovo ad impegni disattesi. Venerdì doveva essere il giorno di paga, doveva essere il 27 aprile, poi il 30 aprile, poi nei giorni successivi, poi venerdì scorso. Venerdì scorso l'azienda alle 4 ha fatto sapere che voleva erogare un anticipo, ma non è riuscita a farlo per impedimenti tecnici. Ha garantito il pagamento per intero della retribuzione. Oggi aumenta quella che è la totale perdita di fiducia verso un'azienda, verso un imprenditore che si è presentato con grandi progetti e grandi sogni, ma che rischiano di tramutarsi in un incubo. Io voglio ricordare che qua dentro lavorano persone anche monoreddito, moglie e marito che lavorano nella stessa azienda. Come devono vivere queste persone senza una prospettiva anche certa? Perché il problema vero è la sostenibilità del progetto industriale che l'amministratore delegato sta continuando a confermare senza però essere nelle condizioni di dire con quali strumenti economici, dato che non è in grado neanche di pagare gli stipendi. Si attendono anche gli appuntamenti prossimi col Ministero e con la Regione per capire appunto come procedere in tal senso? Sì, adesso è previsto appunto un incontro con il Ministero e con la Regione che era stato già programmato ancora prima della giornata dell'8 di maggio, che era il momento in cui sarebbero dovute state saldare le retribuzioni. È evidente che pure noi adesso chiederemo un incontro alle istituzioni, compreso il Ministero, perché dobbiamo essere protagonisti all'interno di questa partita e capire effettivamente qual è il destino del sito. E arriva la notizia che l'80% dei lavoratori della Startec hanno ricevuto l'intero stipendio oggi, mentre il restante 20% lo attende per domani. Queste le ultime. Furto in casa a Sgonico invece la notte scorsa, il blitz del ladro che ha sfruttato il passaggio nel giardino di un condominio attraverso una finestra rotta dallo stesso malvivente. Una volta dentro l'uomo è stato seguito nei suoi spostamenti grazie all'applicazione collegata allo smartphone del padrone di casa che ha immediatamente allertato la polizia. Il ladro con il volto coperto è però riuscito a darsi alla fuga. Non è ancora chiaro l'ammanco all'interno dell'abitazione dove il
il soggetto ha frugato dappertutto. Noi però adesso ci colleghiamo con Marco Stabile per fare il punto della situazione sulla pallacanestro Trieste. Il presidente Matjasic, secondo indiscrezioni, sempre più verso Roma, ma ne sa di più appunto Marco Stabile. Buonasera. Buonasera Gianluca, buonasera telespettatori e telespettatrici di Tele4. Paul Matjasic avrebbe vinto il bando per l'assegnazione del Pala Euro a Roma, battendo l'altra cordata guidata da Don Nelson. Questa notizia chiaramente indirizza sempre più verso Roma il futuro del presidente della pallacanestro Trieste, Paul Matjasic. La domanda è: resterà in ballo il titolo sportivo di Trieste o no? Ovvero, questa operazione verrà fatta con il titolo sportivo di A1 della pallacanestro Trieste. Da una parte ci sono le smentite del presidente federale Gianni Petrucci al sindaco di Trieste Roberto Di Piazza e non solo. Dall'altra c'è la possibilità che si decida per anche una possibile wild card da dare alla formazione romana, in modo da evitare scossoni nel futuro campionato di Serie A1. In ogni caso tutto rimane ancora in ballo, anche dopo l'incontro odierno, la call con gli Stati Uniti tra il presidente della pallacanestro Trieste Paul Matjasic e il presidente della regione Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga. Da questo incontro però al momento non filtra nulla circa il futuro, né fronte società né fronte regione. Quello che è sicuro è che le intenzioni del presidente Matjasic sul fronte romano sono state ribadite. E allora della pallacanestro Trieste cosa succederà in futuro? Ne parleremo questa sera al Caffè dello Sport alle 21:10. Grazie a Marco Stabile. Il ministro Giuli taglia 2 figure apicali del suo staff. Secondo Fratelli d'Italia si tratterebbe di un normale avvicendamento, mentre le opposizioni dicono che avrebbe a che fare con i contributi negati al docufilm su Giulio Regeni. La promessa, già in parte mantenuta, di mettere ordine e un sovrappiù di coscienza morale laddove hanno prevalso invece l'opacità e l'imperizia. Mai più. Quel mai più e la promessa di mettere ordine suonavano come un avviso di resa dei conti imminente. A distanza di una settimana dalle dichiarazioni del ministro Giuli in Quirinale, davanti ai candidati italiani, ai David di Donatello, la resa dei conti è arrivata. Ma non è chiaro se sia dovuta solo al caso dei contributi negati al docufilm su Regeni, oppure ad una riflessione più ampia che abbraccia il licenziamento di Beatrice Venezzi dalla Fenice e le liti con la Biennale sul padiglione della Russia, e ancora le faide interne a Fratelli d'Italia, che nulla hanno a che vedere con la cultura, che in tal caso sarebbe solo strumento per togliersi i cosiddetti sassolini dalla scarpa. L'unica certezza è che cadono 2 teste apicali dello staff del ministro. Fratelli d'Italia parla di normali avvicendamenti, mentre le opposizioni calcano la mano sui dissidi interni al principale partito di governo, faide che rientrerebbero ancora nel solco delle epurazioni post sconfitta al referendum. La famiglia di Regeni preferisce non commentare. Ad essere licenziati sono Emanuele Merlino, a capo della segreteria tecnica del Ministero, ritenuto responsabile di non aver vigilato sulla vicenda del documentario, scartato dall'elenco delle produzioni beneficiarie di contributi pubblici, ed Elena Proietti, capo della segreteria personale del Ministro. Ma in questo caso il provvedimento non avrebbe nulla a che vedere con il caso Regeni. Si tratterebbe di questioni legate alla mancata partecipazione ad una missione a New York, in cui la Proietti avrebbe perso l'aereo non presentandosi alla partenza. Tuttavia, trapela che la stessa Proietti sarebbe finita nel tritacarne anche per non aver avvisato il ministro Giuli, pur essendone a conoscenza di quanto stava avvenendo nella distribuzione dei finanziamenti negati al docufilm sul ricercatore di Fiumicello Villa Vicentina. 165.000 telespettatori nella nostra regione che hanno seguito la sfilata ieri su TV12 e Tele4, la sfilata degli alpini. Carnia Fidelis con i suoi straordinari battaglioni, con i suoi reparti d'argento e d'oro, con le sue montagne, le sue acque, i suoi boschi, lassù dove vivono e hanno vissuto i nostri reparti. I
migliaia dal Friuli Venezia Giulia a Genova per la sfilata che ha chiuso la Dunata in Liguria. In 165.000 ad accompagnare le nostre penne nere con affetto e passione grazie alla diretta di TV12 e Tele4. La grande comunità degli alpini ha risposto presente anche questa volta, tutti incollati alla TV dalle 7:30 del mattino e per tutto il giorno. Circa 12 ore di racconto in diretta in cui in totale le emittenti del gruppo Media Nord-Est hanno portato le emozioni di Genova a oltre 1.330.000 telespettatori in tutto il Nord-Est, come si evince anche dal grafico rielaborato sull'ascolto medio della giornata di ieri in confronto alle altre TV che hanno rilevazione quotidiana Auditel. E noi siamo qui per portare i nostri valori e per portare quello che noi abbiamo come due punti fondanti della nostra associazione, la memoria e la solidarietà e l'aiuto al prossimo. Abbiamo seguito le penne nere della nostra regione non solo nel momento della sfilata, ma anche in tutti i frangenti più significativi di questa partecipata trasferta, con la diretta di sabato sera su Tele4 e con ampie finestre nei nostri telegiornali quotidiani già a partire da giovedì. E mio padre, alpino del Terzo, ha cominciato la guerra partendo dalle valli del Natisone su Montenero, Mataiur, Monterosso. E ora il prossimo appuntamento a Gemona a giugno per la Dunata Triveneta, con la stessa passione e la stessa voglia di esserci. È morto il medico Francesco Franzin. Dall'amore per il proprio lavoro alla passione per lo sport, Franzin era punto di riferimento per i colleghi e non solo. Lascia un'eredità importante per le future generazioni e per quelle attuali che si trovano in un momento molto difficile. Lui in questo momento stava facendo per guidare questo momento di transizione che, come ben sapete, anche a livello nazionale è un momento un po' difficile. Così il dottor Dino Trento, presidente della Federazione Italiana Medici di Medicina Generale della provincia di Trieste, ricorda Francesco Franzin, appena scomparso. Fra pochi giorni avrebbe compiuto 63 anni. Professionista attento e scrupoloso, già segretario della FIMG di Trieste, punto di riferimento per la categoria e in passato più volte protagonista nei dibattiti sui grandi temi che riguardano la sanità, Franzin lascia un'importante eredità. Ma Francesco è stato per Trieste un faro, diciamo, non solo per la medicina generale, per la medicina in genere, per i rapporti tra i medici, è stato consigliere anche dell'Ordine dei Medici per tanti anni e adesso guidava il sindacato, diciamo, della medicina di base, ma soprattutto era uno che si occupava di tante altre cose, un uomo poliedrico, pieno di vita, di una personalità veramente molto particolare, sportivissimo. Oltre a essere stato un tennista di categoria C fino a qualche anno fa, Franzin ha ricoperto per 2 mandati il ruolo di presidente del tennis club triestino di Padriciano. Per 8 anni è stato componente del comitato regionale tennis e per altrettanti è stato componente della commissione medica nazionale della federazione tennis. Ma non dimentichiamoci la vela, altra enorme passione, come tutti i triestini, la bicicletta, quindi anche spingere le persone a fare attività, però anche un uomo estremamente, come dire, sobrio da certi punti di vista, molto cocciuto per altri e soprattutto come medico uno che aveva l'orgoglio di fare quella professione, il medico di medicina generale. A Servola è il nuovo centro di ascolto e punto informazioni per tutta la popolazione del Rione. Si trova in via di Servola 114A1, adiacente al Circolo Arci, il nuovo centro d'ascolto e punto di informazioni per tutta la popolazione del Rione di Servola, inaugurato questa mattina a cura dello CGIL, del Circoli Arci Falisca e Culturale Sloveno Ivan Grbac, dell'associazione Tina Modotti. Salute, diritti, legge 104, ambiente, ma anche pensioni, accompagnamento, problemi legati all'amianto sono alcuni dei temi sui quali i residenti del Popolare Rione potranno trovare indicazioni e sostegno. L'obiettivo di questa iniziativa è coinvolgere i servolani, dare un punto di ascolto per sentire i loro bisogni e cercare di elaborare proposte verso la pubblica amministrazione per migliorare la qualità della vita a Servola e dall'altra parte rompere il muro di solitudine
che sta toccando un po' tutti davanti a questi processi di individualizzazione della società. Vorremmo anche dare supporti tecnici nei processi di digitalizzazione e l'accesso ai servizi a pubblica amministrazione, in particolare rivolto agli anziani, e vorremmo anche dare una mano sui temi dell'abitare in collaborazione con Sunia, dell'amianto, e per finire anche daremo una mano su quel che più in generale è il rapporto dei giovani con le associazioni culturali qui di Servola. Il centro sarà aperto tutti i lunedì dalle 10 alle 12 e il mercoledì dalle 17 alle 19. Al cimitero di Sant'Anna invece nasce il Giardino degli Angeli. Si è svolta questa mattina al campo 40 del cimitero di Sant'Anna la cerimonia di scoprimento della scultura Angeli, un'opera dedicata alla memoria dei bambini scomparsi prematuramente. L'intervento, realizzato accogliendo il desiderio dei genitori, mira a creare un segno tangibile di ricordo e condivisione. La scultura trasforma l'area delle sepolture in un luogo simbolico denominato il Giardino degli Angeli. L'opera è stata realizzata in pietra daurisina e marmo di Carrara. Il progetto e l'esecuzione portano la firma dell'artista Stefano Comelli, mentre la progettazione strutturale è stata curata dall'ingegner Giovanni Basilisco. Ho voluto fare una sintesi di quello che poteva essere un angelo, ma utilizzando anche degli elementi che sono già presenti nel cimitero, come l'obelisco, e mettere assieme appunto l'obelisco che diventa un corpo, le ali che non sono più le ali che noi conosciamo, ma si rigirano e diventano braccia che accolgono, e sommare questi elementi fino a una parte di un piccolo angioletto che sta nel ventre di questo ideale corpo di un angelo molto più grande che in qualche modo abbraccia tutti i bambini che sono qui presenti. Ha collaborato alla realizzazione dell'opera la Scuola Edile di Trieste ed il Master, in stretta sinergia con Acega, Sapies e Amga, e la gestione contratti di servizio del Comune di Trieste, che ha avviato l'iter nel settembre 2024 dopo un sopralluogo congiunto con i genitori promotori. Il Comune ha stanziato per l'opera una spesa complessiva di 10.000 euro. La direzione lavori è stata affidata al geologo Giorgio Tagliapietra con il coordinamento del RUP comunale, l'architetto Andrea De Waldenstein. Oggi lo scoprimento di questo angelo dal forte valore simbolico a favore di tutte quelle famiglie, di quelle mamme che hanno un bambino a cui va il loro pensiero purtroppo non nato, una sensibilità forte dimostrata dall'amministrazione comunale, in particolare dall'assessore Savino, che poi ha accolto una richiesta che negli anni si è cercato di realizzare. Da oggi abbiamo un luogo in più dove rivolgere il nostro profondo pensiero agli angeli che spesso richiamiamo per le nostre debolezze e per le nostre mancanze. Stasera alle 21:10 il Caffè dello Sport con Marco Stabile. Ecco gli ospiti: Lodovico De Angeli, capitano della Pallacanestro Trieste, Stefano Attrui, allenatore giovanili Futurosa, Guido Roberti, il piccolo, Roberto Urizio, City Sport, Tiziano Franco, fra i promotori della petizione per salvare la Pallacanestro Trieste. Alle 22:15 l'intervista con Grace Marussi della Pallanuoto Trieste. Ci fermiamo per la pubblicità, ma torniamo fra poco. Si conclude con una sconfitta l'ultima gara di regular season della Pallacanestro Trieste contro Cremona. Vediamo. La regular season è finita, ma tutto questo non può finire. Difficile trovare un senso se non questo al match con Cremona. Sì, proprio l'altra vittima sacrificale, questa già certa, degli appetiti cestistici a stelle e strisce nella capitale. L'epilogo del match 89-94 a favore degli ospiti sfuma dentro i cori della curva. Prima l'appello cantato per 2 minuti di fila con il sostegno dell'intero Palarubini, poi lo sdegno rivolto al presidente federale Gianni Petrucci con altra multa in arrivo. Infine, per la prima volta, la contestazione al presidente della Pallacanestro Trieste, Paul Matiasic, in formato striscione: se il tuo sogno è giocare in NBA, basta dirlo e ti regaliamo la Play. Ironia a parte, sul campo è stato tutto meno che una bella partita. Cremona, più leggera e senza alcun peso, visto il match ininfluente, approccia paradossalmente meglio e conduce la gara quasi costantemente. Willis la porta agilmente sul +9, mentre i biancorossi faticano in difesa e trovano poca efficienza
efficienza offensiva se non da Ramsey. Meglio nel secondo quarto, ma ancora non sufficiente ad agganciare gli avversari che con Badal chiudono metà gara sul 44-53. Con Anderson, Brown e Uthoff sotto standard c'è Ross a resistere nel terzo quarto, ma ancora non basta per rivedere un match punto a punto nell'atmosfera di un palazzetto che obiettivamente pensa ad altro rispetto al match in corso. La reazione degna di nota arriva a 7 minuti dalla fine, Ramsey ridesta tutti con una schiacciata, per lui 30 punti, Uthoff segna da sotto e la penetrazione di Ruz vale il -1. Purtroppo però niente finale in volata, Cremona riparte di slancio tornando a dominare il pitturato con Anik Bogu e colpendo anche dall'arco, chiudendo poi i conti in modo definitivo. Trieste conclude così il campionato al 7° posto con 13 vittorie e 15 sconfitte. Sabato 16 maggio affronterà gara 1 dei quarti di finale playoff con Brescia. Da registrare la conquista della classifica cannonieri di Ramsey con oltre 19 punti e il 50% complessivo al tiro, senza dubbio uno degli attaccanti puri più forti mai visti in maglia biancorossa, mentre a Capitan De Angeli assegniamo il simbolico trofeo di giocatore più migliorato dell'anno, non solo cuore, anima e difesa, ma un contributo a tutto tondo decisivo in molte partite. È sempre un'incognita la programmazione della Triestina dopo la retrocessione in Serie D. Sentiamo. Così il nulla dilaga. Che cos'è questo nulla? È il vuoto che ci circonda. È la disperazione. Tocca scomodare un classicone di fantascienza come La storia infinita di Wolfgang Petersen, ormai visibilmente spelacchiato a livello di effetti speciali, esattamente come lo è la storia recente dell'Alabarda. Dopo la penalizzazione record, la retrocessione sul campo con l'onta finale della goleada subita dal Vicenza Rocco, sembrava che per il capitolo brutte figure ci si poteva concedere almeno una pausa estiva, e invece nell'ordine è arrivato prima il nuovo deferimento per mancanza di relazioni sulla situazione finanziaria a carico dell'attuale dirigenza nelle persone di Marco Margiotta e Oliver Sentner, poi la multa patteggiata a 1.000 euro nei confronti dell'ex dirigente Alex Menta per comportamenti posti in essere nel tesseramento di giocatori e allenatori. Insomma, ancora fango, mentre sarebbe il momento di occuparsi di programmazione e gestione della futura Serie D. Con scadenza tra giugno e luglio dell'iscrizione, su questo fronte c'è ancora margine. Occhio però che oltre ai 30.000 euro di fideiussione va chiarita la questione dello stadio. Si è già in ritardo invece sulla programmazione sportiva, visto il disimpegno di tutti i giocatori sotto contratto dopo la retrocessione dei professionisti e la necessità di recuperare giovani di livello per ottemperare al regolamento sugli under da schierare obbligatoriamente. Entro giugno vanno anche saldate le mensilità di aprile e maggio dell'ultima stagione, e mentre si vocifera del disimpegno di alcuni investitori collegati al fondo LBK sulla posizione debitoria e le indagini della finanza per l'ipotesi di riciclaggio, novità a quota zero. Vale la pena dunque risentire cosa diceva il buon Adam Rothstein prima di Natale parlando di progetti futuri. And give us a little bit of patience. Ora, con tutto rispetto, di tempo e pazienza non ce n'è più. È tutto per il notiziario di Tele4, grazie per averci seguito, buona serata.